Negli ultimi 5 anni i consorzi di bonifica hanno realizzato su commissione della Regione Veneto una serie di opere che hanno contribuito ad abbassare il rischio idraulico nel nostro territorio. Ne abbiamo parlato con il direttore dell'Ambi Veneto, l'associazione dei consorzi di bonifica veneti. Direttore, dal 2010, l'anno della grande alluvione, il Veneto possiamo dire che oggi è più sicuro? Beh, dal 2010 in poi il Veneto ha preso coscienza, i cittadini e la politica hanno preso coscienza che non viviamo in una regione molto sicura da un punto di vista idraulico, anzi è una regione che è sempre stata sicura perché sono state sempre realizzate grandi opere e grandi investimenti per la sicurezza idraulica. Negli ultimi decenni era stata abbandonata questa cultura e dal 2010 segna un anno di svolta. Si è cominciato a prendere coscienza che il Veneto non è sicuro, che in Veneto c'è necessità di interventi massicci, di opere importanti, sia grandi che minori. E questo è l'effetto purtroppo di un evento catastrofico come è stata l'alluvione del 2010. Quanti sono stati gli interventi realizzati dal 2010 ad oggi? Parliamo di grandi opere, però non dimentichiamo che c'è tutta ovviamente un'altra attività di manutenzione ordinaria e straordinaria. Beh, a fianco delle opere e delle risorse finanziarie che la Regione ha messo a disposizione sia a seguito della parte commissariale sia come risorse proprie, i consorzi di bonifica hanno svolto e stanno svolgendo, purtroppo a volte in sordina, mai ricordati, ma stanno sviluppando e portando avanti un'opera importantissima per la sicurezza idraulica del nostro territorio. Dal 2010 ad oggi, quindi il 31 a fine anno, i consorzi di bonifica hanno realizzato 360, messo in campo 360 cantieri, una grossissima parte con risorse regionali per 170 milioni di euro e circa 20 milioni di euro con risorse proprie. Sono investimenti in infrastrutture realizzati sui nostri impianti idrovori, che ricordo essere circa 400 nel nostro Veneto, e sulla rete idraulica minore. È inevitabile che a fianco di questo grande sforzo finanziario sugli investimenti, quindi sulle opere, non bisogna dimenticare che per tenere in sicurezza un territorio non bastano solo le opere, ma serve una manutenzione costante, una manutenzione ordinaria importantissima. Ecco, i consorzi hanno come finalità questo, di tenere in manutenzione il nostro reticolo idraulico minore. Il direttore risponde all'idea proposta dalle province di prendere in carico la governance dei consorzi di bonifica. Beh, è apparsa qualche notizia in cui le province che ogni tanto si ricordano voler esserci ancora, no? Perché non si capisce questo, in realtà stanno chiedendo di sostituirsi in termini di governo dei consorzi di bonifiche, quindi azzerare le governance per poter centrarle all'interno di questi nuovi enti di secondo grado che stanno nascendo, che sono nati, senza forse non dimenticando che la gestione di un'attività così complessa come la difesa del suolo e la sicurezza idraulica non può essere fatta attraverso una gestione politica, una gestione di enti che hanno tutt'altri interessi. C'è bisogno di una specializzazione altamente qualificata, costante sul territorio e soprattutto deve essere monitorato il territorio per essere pronti alle emergenze.